Sono fiducioso su quello che è il risultato, certo che è un po' dell'assurdo tutta questa situazione. Perché dell'assurda? Ma perché i fatti non ci sono? Questo è l'essenziale. Grazie. I soldi che venivano dati a Ginevra, Quali soldi? secondo l'inchiesta, Ginevra avrebbe percepito dei soldi dai cavatori. Erano i prezzi di consulenze extra? Ma quali soldi? Dove? Risulta agli atti. Bisogna dimostrarlo? Così il re della ghiaia, Roberto Grigolin, nel giorno della difesa, al processo per le tangenti che i più importanti cavatori della Marca avrebbero pagato in cambio di autorizzazione ad escavare a Michele Ginevra, il funzionario della Regione Veneto deceduto qualche anno fa. Dopo la requisitoria del pubblico ministero Antonio De Lorenzi, che ha chiesto complessivamente 12 anni di carcere per i 5 imputati, nel pomeriggio le arringhe degli avvocati. La tesi difensiva in principalità naturalmente è che i fatti non sono accaduti come vengono contestati, ma soprattutto che i fatti, anche se fossero accaduti come contestato, non costituiscono assolutamente reato. Noi siamo in giudizio sulla base di una sola chiamata di correità da parte del funzionario in allora arrestato e dimostreremo che in realtà si tratta di una chiamata di correo assolutamente priva di riscontri e quindi di fatto chiederemo la soluzione con formula piena per entrambi i miei assistiti. La sentenza fosse già il prossimo 12 marzo.